Buonasera amici sportivi, terza giornata di Serie A della Lega Calcio a 8, si affrontano Selezione Romana Mediolanum e Ragnatela Pub. Calcio di punizione per la Ragnatela Pub, va a Morezzi, il pallone appoggiato a sinistra per Cuda che va alla conclusione, paravallone. Calcio d'angolo, attenzione, Placido si coordina! Bellissimo il gol dell'1-0 del numero 14 della formazione bianconera. Morezzi, calcio di punizione, va lui col destro, ancora Vallone. Calcio d'angolo, ancora Placido, stavolta finisce alta la conclusione. Ora l'azione manovrata ancora con Morezzi, cerchio di centrocampo, l'appoggio basso per Fatone che cambia lato di gioco, il pallone messo dentro, Placido non ci arriva per un soffio. Lancio lungo adesso a cercare la testa di Di Mario, recuperato il pallone, Morezzi al volo da centrocampo, un gol incredibile di Mauro Morezzi, probabilmente il gol più bello visto finora all'interno della Lega Calcio a 8, una vera e propria perla per il 2-0. Batte a sorpresa Zezza, serve Morelli, la sponda di Di Mario, il pallone di ritorno per Morelli che accorcia le distanze allo Sport City, si rifà sotto quindi la Selezione Romana Mediolanum con il gol di Morelli. Ancora a giostrare la Selezione Romana, recuperato il pallone, poi il lancio un po' alla cieca in avanti, esce a Vallone, attenzione che non si capisce con Rolli, ne approfitta Morezzi, pallone alto di un soffio. Placido, in mezzo a due avversari, Placido toccato. Come al solito parte Morezzi, Fatone col tacco! 3-1, Ragnatela Pub. Possiamo dirlo, probabilmente arriverà la prima vittoria stagionale stasera per il Ragnatela Pub. C'è Rolli che si gira, viene messo giù, c'è un fallo. È lo stesso Rolli che si incarica della battuta, va al centro, stacca Di Mario che timbra il cartellino. Anche in questa giornata splendido il campionato finora di Alessandro Di Mario che va a accorciare nuovamente le distanze. Rimessa laterale per la Selezione Romana, ma non c'è più tempo, finisce 3-2 per la Ragnatela Pub che quindi vince la prima partita stagionale ai danni della Selezione Romana Mediolanum.